Che colpino morbido, è nuovo! No, lavato con perlana. Con ammorbidente, lo compro subito. Che morbido, è nuovo. Ma no, lavato con perlana. Con ammorbidente, lo voglio. Wow, che morbido, è nuovo. No, lavato con perlana. Con ammorbidente, fantastico. Oh, che morbido è nuovo. Oh no, lavato con perlani. Con ammorbidente, se lo rubo. Perlana con ammorbidente, passa parola.